Rieccoci, come vedete, quest'oggi con i nostri Romantic Tarot. Di conseguenza, appunto, oggi parleremo d'amore. Cercheremo appunto di capire quale percorso sentimentale vi attende, vi aspetta, ovviamente nell'immediato futuro. Quindi per il principio di sincronicità cerchiamo appunto di capire per chiunque appunto di voi incappi casualmente in questo video o lo scelga, quale sarà appunto il percorso che vi attende per quanto riguarda il cuore, per quanto riguarda l'amore, nuove conoscenze, nuovi incontri, dichiarazioni inaspettate. Quindi cerchiamo anche di capire eventualmente e quindi di dare parola ovviamente al karma. Cerchiamo di capire come l'ambiente che vi circonda possa in qualche modo influenzare il vostro sogno d'amore o la vostra ricerca ovviamente d'amore. Cerchiamo di capire se nel momento presente, cioè nel momento in cui andrete a vedere appunto questo video, c'è già magari qualcuno, perché no, di interessato a voi, e ovviamente diamo uno sguardo importante sul futuro, ricordandoci ovviamente, ragazzi, che il futuro, per quanto riguarda proprio le tempistiche appunto identificate dall'ultimo arcano estratto, appunto, sono tempistiche ovviamente inerenti e aderenti strettamente all'arcano estratto, perché voi sapete che ogni singolo arcano ovviamente ha delle tempistiche proprie. Dunque, io direi appunto di iniziare a mescolare il mazzo dei Romantic Tarot per appunto cercare di capire quali novità ovviamente vi aspettano nell'immediato futuro, comunque nelle tempistiche identificate appunto dall'ultimo arcano estratto, ovviamente cercando anche di capire eventualmente anche qualcosa in più del vostro presente, se ci sia magari già nella vostra vita qualcuno di molto interessato a voi, magari un ammiratore segreto, ma perché no? Cerchiamo anche di capire se ci sarà qualche incontro interessante, magari qualche novità oppure anche qualche ritorno, che di solito, diciamo, in stese piuttosto ampie compaiono sempre immancabilmente i ritorni. Vediamo un po'. Perfetto, allora iniziamo a stendere gli arcani. Perfetto. Dunque, come sempre appunto allontaniamo momentaneamente, ovviamente solo momentaneamente, il resto del mazzo dal tavolo di stesa. Come potete notare appunto qui abbiamo il metodo a 8 arcani che io utilizzo appunto molto spesso sul canale proprio perché è un metodo direi piuttosto dettagliato, abbastanza veloce, ma appunto che permette di dare un focus importante sul presente e ovviamente sul futuro. Dunque, iniziamo ovviamente dalla prima posizione, che è ovviamente inerente al presente della situazione, cioè cerchiamo di capire se già ovviamente nel momento presente c'è qualcuno appunto di particolarmente interessato a voi. In quest'altra posizione cerchiamo di capire che cos'è
ovviamente a favore chiaramente della vostra vita sentimentale, quindi i pro. In quest'altra posizione ovviamente i contro, quindi a cosa prestare particolare attenzione. In posizione centrale cerchiamo di capire che cosa voi avete nel cuore, quindi paure, ma anche sogni e speranze. In quest'altra posizione cerchiamo ovviamente di capire come l'ambiente esterno vi possa condizionare, quindi amici, parenti, colleghi, conoscenze varie. In terzultima ovviamente posizione importantissima, cerchiamo appunto di capire e dare parola al karma, cioè che cosa vi attende nell'immediato futuro, ovviamente a prescindere dalle vostre azioni. In penultima posizione il consiglio degli arcani e ovviamente in ultima posizione cerchiamo appunto di capire che cosa vi attende ovviamente nel prossimo futuro a seconda del valore identificato appunto dal singolo arcano estratto. Iniziamo dunque dal presente, quindi da che cosa è caratterizzata principalmente? Ovviamente la vostra vita sentimentale e in questo caso abbiamo la regina di denari. Allora ragazzi, la regina di denari parla di una grandissima concretezza, quindi da una, diciamo, grande anche intelligenza, capacità di gestione, ovviamente, della vostra vita, non soltanto pratica, ma a questo punto anche della vostra interiorità. La regina di denari rappresenta un atteggiamento, ovviamente, nella vostra vita, particolarmente appunto concreto, pragmatico e ovviamente una vita che comunque vi ha imposto, tra virgolette, anche un comportamento di questo tipo. Cioè, in qualche modo la regina di denari non ha tempo per sognare, non ha tanto tempo per perdersi, diciamo, in particolari fantasie. La regina di denaro è una donna, vi ripeto, molto intelligente, una donna concreta, una donna che ovviamente sa ciò che vuole o comunque cerca di guardare maggiormente dentro se stessa, ovviamente per cercare di capire che cosa ovviamente la faccia stare bene e che cosa invece no. Quindi la regina di denari è una donna che, diciamo, in un certo senso ha affrontato già comunque un percorso di protezione, diciamo così, di tutto ciò che ovviamente per lei è più prezioso e importante, in questo caso ovviamente il vostro cuore, i vostri sentimenti. Evidentemente la regina di denari arriva sicuramente da un passato che ovviamente l'ha obbligata a lottare, quindi appunto ad imparare anche ad apprendere come proteggersi e ripeto come proteggere la parte più preziosa e importante di sé, quindi il cuore ovviamente, i sentimenti, ma anche e soprattutto la propria dignità e soprattutto la propria autostima. Cioè la regina di denari sa di valere o comunque sta affrontando, diciamo, un percorso importante di crescita interiore, per cui sta cercando di capire e ovviamente di ridare valore a se stessa, appunto pentacoli, cioè di in qualche modo risplendere e splendere al di là degli altri, perché è una regina. Quindi ha trovato il suo posto, sta cercando il proprio posto, diciamo, nel mondo, comunque la regina di denari ha consapevolezza del proprio valore e non ammette e non ammetterà che qualcuno possa in qualche modo di nuovo rimetterle i piedi in testa, perché è una regina. Come tutte le regine ha potere sull'ambiente che ovviamente la circonda e ne avrà e ovviamente ha anche assoluto potere decisionale per quanto riguarda la propria vita sentimentale o vuole riprendere in mano la propria vita sentimentale per ovviamente cercare di dare un'impronta, diciamo, del tutto personale e desiderabile alla propria vita sentimentale e amorosa. Cioè, la regina di denari ha un obiettivo. L'obiettivo qual è? Vi ripeto, di risplendere, di illuminare il proprio cuore, la propria anima, la propria persona, quindi di ridare, diciamo, spessore, dignità appunto a se stessa e soprattutto di riprendere in mano proprio le fila, il potere appunto della propria vita sentimentale. Quindi la regina di denari ha le idee piuttosto chiare e ne avrà soprattutto, o comunque sta affrontando
un momento, diciamo, della sua vita in cui sta cercando, vi ripeto, di guardarsi dentro proprio per capire che cosa voglia veramente e di cosa abbia veramente bisogno in questo momento. Da un punto di vista proprio pratico, perché è una regina di denari. Cioè, in questo momento non avete voglia di tante parole, troppe discussioni o comunque promesse inutili. Volete concretezza. Avete voglia di qualcosa di concreto. D'accordo? A prescindere che siate o meno impegnate, perché chiaramente questa stesa è generica, cioè non si rivolge in particolar modo a una persona impegnata, a una persona libera. È una stesa generica, per cui voi potreste anche essere impegnate ed essere ormai pienamente consapevoli che il vostro rapporto non funziona più e quindi avere tutta l'intenzionalità di in qualche modo riprendere appunto in mano la vostra vita sentimentale. D'accordo? Quindi la regina di denari parla di concretezza, parla di, vi ripeto, una donna che ha bisogno comunque di ritrovare se stessa, che sta ritrovando se stessa, che vuole splendere e risplendere altrove. Vi ripeto, al di là, ovviamente, di chiunque possa avere al suo fianco, perché una regina ha potere e vuole avere potere. Quindi la regina di denari è una donna anche molto protettiva, ve lo ripeto, soprattutto per quanto riguarda proprio se stessa. Quindi è una donna che vuole, diciamo, costruire a seconda dei propri desideri e di ciò che ritiene di meritare il proprio futuro. D'accordo? Quindi è una donna in grado di dare, perché generalmente i pentacoli parlano di generosità, ma è anche una donna che pretende e pretenderà. Perché molto spesso la regina di denari, diciamo, rispetto alle altre regine, viene appunto vista come la regina più buona, generosa e magnanima, che però ovviamente nel momento in cui si accorge o si accorga che qualcuno possa cercare di imbrogliarla o prenderla in giro, si comporta in maniera diametralmente opposta, cioè tutto ciò che ha dato così toglie. D'accordo? Quindi sa diventare spietata. Quindi voi non avete più voglia di dare e non ricevere nulla. La regina di denaro è una donna ricca che ama la ricchezza, in questo caso ovviamente non una ricchezza pratica, ma parlando di sentimenti è una donna che vuole avere da un punto di vista sentimentale. Quindi nel momento in cui dà esattamente tutto ciò che vuole però ricevere in cambio. D'accordo? Quindi state affrontando un percorso di consapevolezza, cioè state cercando di capire obiettivamente cosa fa per voi e cosa non fa per voi e soprattutto state cercando concretezza, cioè siete stanche di parole, promesse, situazioni per carità anche romanticamente belle, comunque eccitanti, ma che poi alla fine non vi danno niente. La regina di denari è la regina più concreta ovviamente rispetto alle altre. Non si perde in, diciamo, immaginazione, fantasie. È una donna che vuole qualcosa di concreto. E parlando di pentacoli, è una donna che ama molto anche la sessualità o comunque che vuole godere come evidentemente non ha mai fatto nella sua vita. Quindi anche da quel punto di vista, cioè da un punto di vista erotico e ovviamente sessuale, è una regina molto pretenziosa. Ma perché? Perché evidentemente ha dato tanto, la generosità, vi ripeto, tipica della regina di denari, però in questo caso finalmente è arrivata ad un punto della propria esistenza per cui pretenderà e pretende ovviamente di ricevere altrettanto, quindi di poter godere e ovviamente appagare il proprio corpo esattamente come permette anche agli altri di godere e di appagarsi. D'accordo? Dunque, vediamo in questa seconda posizione invece appunto che cosa c'è di positivo nella vostra vita sentimentale o ovviamente su cosa fare particolare affidamento. E qui abbiamo il 6 di denari. Allora, il 6 di denari parla ovviamente di nuovo di denari, quindi attrazione fisica, e sicuramente di anche più di una persona che in qualche modo vada a ricambiare, a contraccambiare eventualmente il vostro pensiero, ma anche ovviamente magari la vostra attenzione. Cioè nel caso in cui a voi piaccia qualcuno, o anche più di una persona, nel caso in cui voi troviate interessanti ovviamente alcune persone, il 6 di denari vi va a certificare il fatto che sicuramente queste persone ricambiano il vostro interesse.
d'accordo? Quindi sicuramente il 6 di denari parla proprio, diciamo, di, vedete, una sorta di condivisione comunque, per quanto riguarda un momento, per quanto riguarda una passione, un desiderio. Quindi sicuramente qui c'è qualcuno che è interessato a voi. Generalmente il 6 di denari parla di una molteplicità di persone, quindi potreste, diciamo, avere anche molte più persone interessate a voi, persone che però sino ad ora, perché parliamo di denari, hanno avuto con voi un rapporto, diciamo, unicamente, diciamo, di tipo o amicale o addirittura solo professionale. D'accordo? Quindi potrebbero essere vostri colleghi oppure vostri amici. Quindi non sono persone con le quali avete, diciamo, mai avuto una storia o una frequentazione. Sono persone che appunto comunque sino ad ora hanno mantenuto, diciamo, una certa distanza, diciamo così, rispetto alla vostra persona e al ruolo che ricoprono nei vostri confronti. Quindi o semplici amici oppure appunto colleghi, che però in qualche modo hanno sempre avuto, diciamo, una certa attenzione nei vostri confronti. Un'attenzione di tipo fisico però, perché parliamo di pentacoli, quindi persone che per esempio non provano, diciamo, delle emozioni devastanti, quindi non persone innamorate segretamente, persone attratte segretamente magari da voi, che è ovviamente diverso, ma comunque persone disposte a contraccambiare, vedete, il vostro interesse. Quindi il 6 di denari parla comunque di più persone, quindi non di una in particolare, vi ripeto, persona e persone presenti, vi ripeto, o nella vostra cerchia amicale o nella vostra cerchia professionale, perché parliamo di denari, quindi persone con le quali avete a che fare proprio da un punto di vista professionale per quanto riguarda il lavoro. Ovviamente voi potreste essere colleghi, quindi lavorare nella stessa azienda, oppure per esempio voi potreste essere clienti di una determinata persona o viceversa, d'accordo? Quindi comunque persone con le quali avete un legame professionale, ecco, molto interessate e ovviamente attratte rispetto a voi e alla vostra ovviamente persona, d'accordo? Quindi qui c'è sicuramente, vedete, chi vi ammira e ovviamente apprezza molto la vostra presenza e vorrebbe ovviamente condividere qualcosa in più rispetto, diciamo, a quello che è stato sino ad ora. Quindi sicuramente qui c'è più di una persona interessata ovviamente a voi. Interessata in che senso? In ambito puramente, diciamo, erotico o estetico. Quindi persone che vi trovano esteticamente molto piacente, che vi, vedete, vi ammirano e ovviamente che vorrebbero avere un contatto più diretto con voi. Vediamo a questo punto in posizione appunto centrale che cosa c'è effettivamente nel vostro cuore e qui abbiamo il 20° arcano maggiore, quindi il giudizio, il risveglio. Ecco, ve lo dicevo appunto con la regina di denari, la carta del giudizio parla appunto del risveglio non solo del cuore ma anche dei sensi, anche ovviamente per quanto riguarda appunto l'amore, i sentimenti, ma anche appunto l'erotismo. Ecco, il giudizio è una carta molto forte, è un arcano maggiore che parla del cambiar pelle, che parla proprio del ricominciare completamente da capo, appunto cambiando pelle, quindi cambiando proprio vita praticamente, ricominciando quasi da zero, cioè facendo tabula rasa, nel caso in cui voi siate impegnate anche chiudere una relazione. Ovviamente nel caso in cui siate sposate, ma anche nel caso in cui siate fidanzate piuttosto che conviventi, cioè o anche nel caso in cui stiate frequentando qualcuno, ovviamente il 20° arcano maggiore, il giudizio, parla proprio del cambiare, diciamo, anche eventualmente partner o comunque percorso, diciamo, di vita, in modo da riuscire appunto ad avere delle nuove conoscenze o comunque diciamo delle nuove frequentazioni o qualcuno che sappia in qualche modo appunto gestire in maniera molto più efficace la vostra ovviamente interiorità e soprattutto, vi ripeto, anche l'aspetto erotico. Il giudizio parla appunto di un rinnovamento, parla di un miglioramento, di un successo di cui voi avete assolutamente bisogno. Il giudizio parla anche di un
diciamo ricominciare da capo anche in maniera direi piuttosto rapida e veloce, quindi siete stanche di tempistiche troppo lunghe, siete stanche appunto di dover aspettare anche le tempistiche degli altri, le decisioni degli altri, cioè il giudizio parla sicuramente di un appunto riprendere in mano la propria vita, come vi dicevo poco fa con la regina di denari, in maniera molto concreta e in maniera tremendamente nuova, cioè avete voglia veramente di investire ex novo sulla vostra vita sentimentale ed eventualmente anche su nuovi partner, cioè il giudizio ragazzi non parla tanto del ritorno di determinate persone, cioè voi siete stanche del passato, il giudizio parla del voler diciamo iniziare qualcosa di completamente nuovo con appunto persone totalmente nuove, cioè avete voglia e bisogno di novità, cioè volete accantonare ovviamente il passato per ricominciare da capo. Non in questo mazzo, ma in mazzi più tradizionali, il giudizio è rappresentato da persone che rinascono dal proprio sepolcro, cioè fuoriescono dalla propria tomba, d'accordo? Quindi voi avete ovviamente bisogno in questo momento di appunto chiudere con il passato, ma chiudere in maniera definitiva, direi, quindi metterci proprio una pietra sopra veramente, la classica pietra tombale, per ovviamente appunto ricominciare da capo con persone nuove, cioè avete voglia e bisogno di novità, perché il passato ovviamente vi ha deluso. Questo vi ripeto anche nel caso in cui siate in coppia, perché il giudizio generalmente diciamo parla proprio del ricominciare con un'altra persona o comunque con persone diciamo fatte diversamente, cioè persone con una diciamo tempra diversa, anche con magari dei gusti diversi, una progettualità diversa, anche persone fisicamente magari più aderenti ai vostri gusti, cioè avete veramente voglia di cambiare e di ricominciare. Vi ripeto in maniera anche direi piuttosto veloce, perché il giudizio parla di tempistiche diciamo veloci, quindi siete stanche di attendere e siete stanche di aspettare. Il giudizio parla anche del bisogno dell'anima gemella, quindi in realtà appunto di questo regalo dal cielo che in qualche modo metta diciamo anche fine a determinate ricerche sentimentali, per cui siete stanche di rincorrere magari persone che apparentemente possono sembrare diciamo l'altra metà della mela, ma che poi in realtà si rivelano assolutamente insoddisfacenti e soprattutto inadeguate. Quindi avete bisogno di trovare la persona giusta e ovviamente anche in qualche modo un po' di tirare i remi in barca e vi ripeto di ricevere, quindi non soltanto di dare, come vi dicevo poco fa con la regina di denari. Quindi in realtà dentro di voi c'è proprio un bisogno importante, cioè quello di ricominciare da capo, riprendere in mano la vostra vita, sentirvi ovviamente in qualche modo padrone della vostra vita e del vostro cuore, mettendovi, ripeto, una pietra sopra rispetto al passato, lasciandovi andare completamente a nuovi sentimenti, a nuove emozioni e soprattutto a nuove conoscenze, cioè avete voglia di nuove conoscenze, perché il giudizio parla proprio di novità, cioè del bisogno di novità. D'accordo? Quindi anche per esempio cambiando luoghi di svago, luoghi di divertimento, cioè avete bisogno di cambiare in qualche modo aria. D'accordo? Quindi cambiare palestra, cambiare gruppo amicale, cambiare locale, avete bisogno di cambiamento, d'accordo? Di respirare aria nuova, perché siete stanchi e ovviamente stanche di un passato che sino ad ora vi ha solo bloccato, d'accordo? Vediamo ora in questa posizione però i contro della situazione, cioè su cosa ovviamente prestare particolare attenzione per quanto riguarda ovviamente invece il vostro assetto emotivo e sentimentale. Allora, e qui abbiamo l'asso di coppe che in accezione positiva è generalmente appunto una carta molto positiva, una carta ovviamente molto bella, in accezione negativa invece parla appunto l'asso di coppe di diciamo scelte imprudenti, quindi situazioni che ovviamente devono essere ben ponderate e ben calibrate per riuscire ovviamente a cercare di capire effettivamente chi si abbia dall'altra parte, cioè l'asso di coppe ragazzi vi invita sicuramente ad iniziare perché appunto è
un asso, quindi ovviamente una carta di primo grado, quindi iniziare sicuramente qualcosa di nuovo, di darvi al nuovo, però ovviamente cercando il più possibile di evitare passi falsi, quindi di prestare bene attenzione ovviamente alle persone alle quali ovviamente si dà la propria fiducia e quindi anche la coppa del cuore, quindi sicuramente anche i vostri sentimenti più puri e più preziosi. Quindi sicuramente l'asso di coppe in accezione negativa vi dà già un consiglio, cioè siate attenti e comunque attente e ponderate ovviamente bene tutte le scelte, perché vi ripeto, sicuramente c'è la possibilità di iniziare qualcosa di nuovo, perché l'asso rappresenta appunto l'inizio di un qualcosa di nuovo, quindi potrebbe già sin d'ora esserci la possibilità di iniziare qualcosa di nuovo, però ovviamente in questo caso è un qualcosa di nuovo che potrebbe rappresentare, diciamo, una situazione momentaneamente molto positiva, ma che poi potrebbe, diciamo, mostrare delle falle. Cioè, evidentemente, tra tutte queste persone, come vi dicevo poco fa col 6 di denari, interessate a voi, c'è una persona in particolare che potrebbe già essere pronta, diciamo, ad una nuova storia, d'accordo? Però obiettivamente in questo caso l'asso di coppe cerca di consigliarvi di ponderare effettivamente bene se possa essere o meno il caso di iniziare questa frequentazione, anche e soprattutto nel caso in cui voi siate impegnate. Proprio perché evidentemente può essere, diciamo, una frequentazione inizialmente molto bella, molto positiva, ma in realtà poi successivamente potrebbe diventare, diciamo, particolarmente difficile e ostacolata da portare avanti, d'accordo? Cioè una situazione che poi, pur essendo, vi ripeto, inizialmente molto fresca, molto leggera, comunque qualcosa di molto anche coinvolgente, però poi potrebbe subire l'erosione del tempo, d'accordo? Quindi in realtà potrebbe risultarsi una scelta fallace. Quindi l'asso indica la presenza effettivamente di qualcuno di molto interessato a voi, è qualcuno che sarebbe già disposto, pronto ad iniziare una storia con voi, cioè tra tutte queste persone interessate a voi ce n'è una che evidentemente o in qualche modo vi sta corteggiando di più o vi corteggerà di più. Però attenzione, perché potrebbe essere una situazione appunto fallace, cioè una situazione che inizialmente può rappresentare qualcosa di molto bello, ma poi potrebbe in realtà deludervi. Quindi attenzione, vi ripeto, a dubbi e passi falsi. D'accordo? Quindi situazioni che potrebbero poi successivamente appunto portarvi a dei dubbi, ovviamente anche a seguito di una scelta che in qualche modo potrebbe essere stata fatta, compiuta in maniera un po' troppo, diciamo, istintiva o comunque non ponderata, ovviamente non supportata dalla razionalità, d'accordo? Quindi cercate di non agire, diciamo, in maniera del tutto istintiva, seguendo solo, diciamo, il cuore, ma cercate di analizzare bene la situazione, soprattutto nel caso in cui siate impegnate, eh? Quindi cercate di capire se possa essere o meno la situazione giusta o l'altra persona possa essere impegnata, quindi voi libere, magari l'altra persona impegnata, fidanzata, sposata, ecco, cercate di valutare bene i pro e i contro, perché qui c'è una persona che potrebbe già, vi ripeto, essere pronta ad una storia con voi, però cercate di prestare attenzione perché potrebbe essere una situazione un po' difficile, d'accordo? Ora, vediamo in questa posizione ovviamente l'ambiente che vi circonda, quindi amici, appunto, conoscenti, colleghi, come questo ambiente possa in qualche modo influenzare la vostra situazione sentimentale. E qui abbiamo il 3 di bastoni, ci viene nuovamente riferito appunto e ribadito il fatto che, vedete, voi avete più di un corteggiatore. Infatti, ragazzi, in questo mazzo il 3 di bastoni è la carta della peregina. Cioè una donna che ovviamente è molto corteggiata da altre persone o comunque lo sarete. Ecco, che cosa sta facendo questa donna? Questa donna sta ovviamente cercando di attendere il momento giusto, perché il 3 di bastoni è per definizione cartomatica la carta dell'attesa, quindi sta cercando ovviamente di capire se possa essere
diciamo, il momento giusto per effettuare una scelta e quale debba essere la scelta giusta. Quindi sicuramente ragazzi, entro breve tempo, perché il 3 di bastoni parla di tempistiche molto veloci, qui c'è la possibilità di scegliere tra una o più persone. Quindi entro breve sicuramente, entro al massimo un 3 settimane di tempo grosso modo, o comunque, vi ripeto, al massimo un mesetto di tempo, perché i bastoni comunque hanno tempistiche molto veloci, ci sarà la proposta di una o addirittura anche più di una persona che in qualche modo vi imporrà, diciamo, di effettuare una scelta. Nel caso in cui voi siate ovviamente impegnate, ecco, quest'altra persona, ovviamente non è il vostro compagno, è un'altra persona che potrebbe voler iniziare con voi una relazione extraconiugale, pur sapendo, per esempio, che voi siate impegnate. Oppure l'altra persona, proprio come vi dicevo prima, potrebbe essere già impegnata, perché ovviamente è un 3 di bastoni che parla generalmente di triangolazioni, come tutte le carte ovviamente di terzo grado. Oppure comunque nel caso in cui comunque voi siate libere, questo 3 di bastoni parla proprio della presenza di più di una persona che per voi appunto potrebbe rappresentare comunque qualcuno di particolarmente interessante. Ovviamente anche in questo caso vale il consiglio dell'asso di coppe, cioè cercate di ponderare bene ogni passo e ovviamente scelta e decisione, cioè sia nel caso in cui voi siate single, sia nel caso in cui obiettivamente voi siate impegnate, soprattutto in questo secondo caso, ecco, vi viene consigliato di appunto attendere il momento giusto per effettuare una scelta e ovviamente di effettuare poi successivamente una scelta tra due o più persone. D'accordo? Perché il 3 di bastoni parla proprio di evoluzione, quindi sicuramente entro breve tempo, quindi grosso modo al massimo entro 3 settimane, 4 settimane al massimo, qui c'è proprio la possibilità di ricevere appunto un invito o comunque una proposta pratica, d'accordo? Da parte ovviamente di una persona o comunque di più di una persona. Quindi l'ape regina in questo caso si troverà di fronte alla necessità di dire o sì o no. D'accordo? Quindi sicuramente voi avrete in mano, proprio come vuole la regina di denari, appunto la scelta, le redini della vostra vita sentimentale. Però evidentemente vi troverete di fronte ad una scelta, quindi o in qualche modo a iniziare una storia con una particolare persona nonostante voi siate impegnate, oppure addirittura chiudere il rapporto con il compagno ufficiale per iniziare una storia ex novo alla luce del sole con un'altra persona, oppure vi ripeto, nel caso in cui voi siate single, ovviamente vi troverete nella necessità appunto di dover scegliere tra una o più persone, quindi evidentemente più corteggiatori, ma ve lo dicevo già dall'inizio ragazzi con i 6 di denari, qui ci sono già persone che fanno parte, vi ripeto, delle vostre conoscenze e vi ripeto non persone sicuramente con le quali avete già avuto una storia, anche in questo caso il 3 di bastoni non ci parla di persone con le quali avete avuto una storia in passato, quindi non sono ritorni, sono persone nuove che sicuramente entro breve tempo in qualche modo vi dimostreranno comunque il loro interesse, poi starà a voi appunto scegliere, d'accordo? Quindi sicuramente vi ribadisco, parliamo di bastoni, qui c'è molta attrazione fisica, quindi non sono persone perdutamente ovviamente innamorate, ma sono persone interessate soprattutto all'aspetto erotico del vostro rapporto, quindi persone che vedete sicuramente vi corteggeranno. Spetterà a voi poi decidere chiaramente quale tra queste persone ovviamente è o sarà la persona giusta. Però vi ripeto, entro breve tempo sicuramente qui ci sono delle novità. Ovviamente vi ripeto novità che vi imporranno comunque una scelta ed una vera e propria presa di posizione. Quindi sicuramente qui ci sono proprio dei movimenti perché il 3 di bastoni prevede appunto l'unione tra il numero 3, il numero perfetto per eccellenza, che parla di appunto realizzazione, comunque successo, con appunto il seme dei bastoni, che è un seme molto dinamico, di passione, di successo appunto e di
piena realizzazione e autorealizzazione, d'accordo? Quindi 3 di bastoni parla di notizie, comunicazioni attraverso telefonate, messaggi, sms, incontri, quindi corrispondenza in generale, che ovviamente vi farà capire che una o più persone è interessata comunque a voi. D'accordo? Quindi voi agirete assolutamente in maniera libera e dovete agire in maniera assolutamente libera, cercando di capire che cosa faccia realmente bene unicamente a voi. D'accordo? Quindi sicuramente il 3 di bastoni parla proprio dell'ingresso comunque di qualcuno nella vostra vita. Vi ripeto, qualcuno che potrebbe essere legato a voi o da amicizia oppure, tipico appunto dei bastoni, in ambito strettamente professionale. D'accordo? Vediamo ora ragazzi in questa terzultima posizione il karma. Cosa ha da dirci il karma? Cioè cerchiamo di capire che cosa ovviamente vi attende nell'ambito della vostra vita sentimentale, a prescindere ovviamente dalle vostre azioni. Vediamo un po'. E qui abbiamo una carta bellissima. Questo è il 7° arcano maggiore, che è ovviamente l'arcano del carro. L'arcano del carro parla, vi ripeto, di sicuramente grande successo. L'arcano del carro parla di comunque una relazione, perché il carro parla proprio, vedete, di una relazione tra due persone che possono essere molto diverse, come in questo caso, oppure in appunto mazzi più tradizionali, dove la carta del carro rappresenta appunto il principe del carro che cerca di guidare ovviamente il proprio carro, appunto, grazie appunto a 2 meravigliosi destrieri, uno bianco e uno nero. Ovviamente rappresentano 2 personalità molto diverse, quindi sicuramente uno dei 2 con un carattere molto più forte, molto più vivace, anche passionale, focoso, l'altro ovviamente con un carattere molto più introverso, molto più romantico e spirituale, diciamo, per quanto riguarda proprio la gestione dell'amore e dei sentimenti. Vi ripeto, il carro parla di una nuova conoscenza, quindi siamo di nuovo nell'ambito delle novità. Ovviamente il carro parla di una situazione affettiva che andrà ad evolvere, molto propizia, e ovviamente il carro parla proprio anche di diciamo un rapporto molto pepato che nascerà innanzitutto inizialmente proprio grazie a una forte attrazione fisica, quindi sarà diciamo un legame particolarmente pepato e vivace, che appunto prevederà anche degli incontri erotici particolarmente focosi. Quindi sicuramente parla di tanti incontri il carro, perché è una carta di spostamento, quindi parla sicuramente di appunto incontri, parla di in qualche modo un vedersi, un sentirsi più e più volte. Questa situazione che appunto partirà inizialmente come una grande passione, poi sicuramente diventerà qualcosa di molto più importante. D'accordo? Quindi il carro parla di realizzazione, il carro parla di un'unione che è in arrivo assolutamente, che addirittura in futuro potrebbe portare ad un vero e proprio rapporto stabile, quindi un fidanzamento, una convivenza, addirittura anche un matrimonio. Quindi sicuramente voi avrete la persona giusta, addirittura il carro può parlare proprio appunto dell'anima gemella, d'accordo? Questa persona generalmente è di età compresa fra i 40 e i 60 anni, quindi comunque non è ovviamente una persona particolarmente giovane, cioè non è un ragazzino, è una persona comunque matura, quindi grosso modo generalmente fra i 40 e i 60 anni, sarà una persona molto sicura di sé, una persona combattiva, una persona determinata, una persona coraggiosa, una persona molto forte che appunto proprio come il principe del carro arriva da dure battaglie, quindi una persona che comunque non ha avuto una vita sempre molto facile, ma comunque una persona che ad oggi è totalmente vittoriosa e che gode di una, diciamo anche situazione, diciamo sociale, economico-finanziaria o professionale di un certo privilegio e vantaggio. D'accordo? Ecco, il carro, vi ripeto e vi ribadisce, potrebbe essere proprio una persona che fa parte del vostro ambito appunto professionale, oppure potrebbe essere un amico, qualcuno che potrebbe entrare a far parte, per esempio, del vostro gruppo amicale, quindi comunque una nuova persona che appunto andrete a conoscere.
Generalmente il carro parla di una persona che si sposta molto per lavoro o che ama molto viaggiare, perché vi ripeto, il carro è la carta proprio degli spostamenti. Quindi o una persona che ha fatto, per esempio, dei propri viaggi, il proprio lavoro, o comunque una persona che per lavoro si sposta molto o che ama molto viaggiare, quindi una persona che generalmente frequenta l'estero. Quindi solitamente il carro può anche parlare di persone che hanno proprio nazionalità ovviamente straniera, quindi persone che o lavorano all'estero o che hanno appunto una nazionalità straniera e che per esempio giungono spesso in Italia appunto per lavoro. Quindi vi ripeto, o potrebbe essere appunto una persona che viaggia molto e ha molti contatti con l'estero per lavoro, oppure vi ripeto è una persona che obiettivamente è proprio di nazionalità estera e che quindi molto spesso giunge appunto in Italia per lavoro. Quindi diciamo che la carta del carro è spesso indicata come la carta dello straniero, ma anche, vi ripeto, qualcuno che ha contatti con l'estero, può essere anche un console, può essere anche un ambasciatore, può essere anche un traduttore, può essere per esempio una personalità politica, può essere un esploratore, può essere anche un militare che appunto viaggia molto, ovviamente all'estero, d'accordo? Ma può essere appunto anche qualcuno che tende appunto a fare del movimento il proprio lavoro, il proprio mestiere, quindi può essere anche uno sportivo, perché no? Quindi una persona comunque fisicamente ben fatta, una persona aitante che ovviamente tiene per fortuna molto al proprio aspetto ovviamente estetico, ma anche al benessere ovviamente della propria salute, d'accordo? Quindi comunque una persona molto particolare, una persona eclettica, una persona anche a volte egocentrica, perché il carro rappresenta comunque persone che hanno una grande autostima, non dico arrogante, però una persona comunque che sa di valere, ma che obiettivamente vale. D'accordo, di conseguenza è una persona che ovviamente ha una grande autostima, vi ripeto, una persona molto sicura di sé, una persona battagliera, una persona molto coraggiosa che ha dovuto in qualche modo appunto vincere molte sfide, d'accordo? Quindi sicuramente una persona molto molto valida. Per quanto riguarda, diciamo, l'aggancio ovviamente astrologico, generalmente appunto la carta del carro è legata al segno del cancro, ma anche appunto al segno del Sagittario, rappresentando appunto molto il movimento, il segno dell'Ariete e il segno dei Gemelli. D'accordo? Quindi molto fuoco, ovviamente Ariete e Sagittario, e ovviamente anche l'aria dei Gemelli, quindi il grande movimento, soprattutto appunto da un punto di vista mentale. D'accordo? Per quanto riguarda ovviamente i luoghi in cui voi potreste appunto incontrare questa persona, ovviamente abbiamo l'estero, cioè voi potreste incontrare questa persona all'estero, quindi terre lontane, oppure luoghi all'aperto in cui appunto si pratica attività sportiva, per esempio campi sportivi, palestre ad esempio, oppure appunto luoghi inerenti ai viaggi e agli spostamenti, per esempio appunto scali ferroviari piuttosto che aeroporti, piuttosto che stazioni, uffici di import-export, d'accordo? Comunque sicuramente luoghi inerenti, aderenti ai movimenti, agli spostamenti, o potreste proprio incontrare questa persona durante uno spostamento, o durante un vostro spostamento, o durante lo spostamento di questa persona, d'accordo? Per quanto riguarda ovviamente le tempistiche, vi ripeto, è comunque un arcano che parla di tempistiche molto veloci, proprio quelle tempistiche veloci che ovviamente desiderate particolarmente, ve lo dicevo con la carta del giudizio. Ebbene, ovviamente la carta del carro parla sicuramente di un massimo di 2 o 3 settimane, quindi ci va ovviamente a confermare il 3 di bastoni, quindi le tempistiche sono ovviamente similari, massimo 2 o 3 settimane, qui c'è già una novità in arrivo, quindi una personalità particolarmente importante che ovviamente farà al caso vostro, una personalità con la quale appunto inizierete ovviamente un rapporto, ovviamente inizialmente fatto di incontri e avventure molto pepate da un punto di vista erotico ovviamente, ma che poi diventerà sicuramente qualcosa di più.
Vediamo ragazzi ora in questa posizione invece il consiglio che vi viene appunto dato dagli arcani, e in questo caso abbiamo un bellissimo asso di bastoni. Allora ragazzi, l'asso di bastoni è un invito ovviamente a godere dei piaceri della vita, cercando ovviamente sicuramente di dedicare molto tempo e molto spazio ovviamente della vostra quotidianità al vivere momenti soprattutto favorevoli da un punto di vista strettamente pratico ed erotico, proprio per poter ridare, diciamo, valore, adrenalina, comunque anche ottimismo e positività al vostro futuro. Cioè sicuramente avere, diciamo, una vita erotica comunque piacevole, ovviamente appagante, è e sarà un elemento di grande positività che vi permetterà sicuramente non soltanto ovviamente di conoscere, come vi dicevo poco fa, questo personaggio, questa persona che entrerà a far parte della vostra vita, ma anche permetterà a voi stesse di godere di tutte quelle situazioni che evidentemente in passato sono state un po' carenti nella vostra vita sentimentale. Ve lo dicevo inizialmente con la regina di denari, cioè voi avete bisogno di concretezza, ma anche ovviamente di godere di situazioni sicuramente piacevoli da un punto di vista erotico. Ecco, l'invito che in questo caso vi viene fatto è ovviamente di non dare troppo peso unicamente, ovviamente soltanto all'aspetto chiaramente sentimentale di una conoscenza e di un rapporto, ma diciamo di prendere il bello del rapporto ovviamente anche da un punto di vista erotico e pratico. Cioè vi viene consigliata, diciamo, spensieratezza, forse quella leggerezza in più che appunto vi permetterebbe e vi permetterà di vivere questo nuovo rapporto in maniera molto più tranquilla, molto più serena e quindi anche molto più gioiosa e felice per voi. D'accordo? Quindi l'asso di bastoni vi invita comunque al coraggio, bastoni, alla forza, alla determinazione e soprattutto alla passione, cioè lasciatevi andare ovviamente a delle nuove sensazioni fisiche, ma anche ad iniziare proprio qualcosa di nuovo, perché appunto è un asso che sicuramente vi porterà a grande fermento, evoluzione e soddisfazione nella vostra vita sentimentale. D'accordo? Quindi l'asso di bastoni è proprio chiaramente, ovviamente, l'asso della libido, quindi sicuramente, ve lo ripeto, vi attende un futuro da un punto di vista passionale molto forte, quindi sicuramente troverete la persona giusta che, se non altro da un punto di vista erotico, non vi farà mancare nulla. Ecco, approfittate di questa conoscenza, di questi momenti che, vi ripeto, saranno il substrato corretto sul quale appunto poi iniziare ovviamente una storia anche sentimentalmente importante, d'accordo? Cioè ovviamente avere anche un'ottima sessualità, ovviamente un ottimo erotismo è chiaramente una base fondamentale, ragazzi, ovviamente per vivere una quotidianità favorevole e ovviamente serena, senza alcuna ipocrisia, ragazzi, cioè l'eros è fondamentale nella vita di ciascuno di noi, d'accordo? E soprattutto viverlo in maniera appagante è ovviamente un elemento di grande importanza, fa bene al corpo, ma fa bene anche alla mente, d'accordo? E allo spirito, d'accordo? Quindi cercate in qualche modo di ridare vita, smalto, diciamo, alla vostra vita erotica per vivere appunto una quotidianità molto più serena, d'accordo? L'asso di bastoni parla anche di movimento, parla anche di spostamento, quindi chiaramente nel caso in cui abbiate voglia e bisogno di farvi quella vacanza in più, quel weekend fuori porta, fatelo, proprio perché vi dicevo appunto poco fa con la carta del carro che molto probabilmente proprio grazie a uno spostamento vi potreste proprio conoscere questa nuova persona, d'accordo? Quindi andrete incontro sicuramente a un periodo nuovo, d'accordo? Perché l'asso di bastoni parla di novità, parla di un nuovo periodo della vostra esistenza, fatto di fuoco, di passione. Ecco, andate incontro a braccia aperte a una situazione di questo genere, perché vi ripeto, l'asso di bastoni parla di virilità, quindi sicuramente sarà il partner giusto per poter in qualche modo farvi riassaggiare le gioie dell'amore e della passione. D'accordo? Vediamo in quest'ultima appunto posizione il futuro.
Quindi che cosa ovviamente vi attende nell'immediato futuro per quanto riguarda appunto i vostri sentimenti, ovviamente la vostra vita amorosa, a seconda chiaramente dell'arcano estratto. E qui ovviamente abbiamo il cavaliere di bastoni, immancabile un cavaliere di bastoni in tutto questo fuoco ovviamente, di nuovo un personaggio legato appunto ai viaggi, di nuovo una persona legata agli spostamenti, quindi qui ci saranno veramente ragazzi dei viaggi e degli spostamenti che o farete voi o farà questa persona. Vi ribadisco comunque il fatto che parliamo di un cavaliere, quindi ovviamente un personaggio che si attesta tra i 35 e i 45-50 anni. Quindi vi va a ribadire ovviamente l'energia maschile di cui parlavamo con la carta del carro. Parliamo di nuovo di bastoni, quindi di nuovo mi rifaccio ovviamente da un punto di vista astrologico, appunto avevo parlato in particolar modo dell'Ariete e del Sagittario. Ebbene, ovviamente i personaggi di bastoni rappresentano ovviamente i segni di fuoco, quindi Ariete, Sagittario con l'aggiunta del Leone, quindi potrebbe appartenere ad uno di questi tre segni zodiacali, oppure potrebbe averne l'ascendente, oppure potrebbe avere un tema natale ricco appunto di segni di fuoco per quanto riguarda ovviamente i pianeti principali che strutturano la personalità. Quali sono questi pianeti principali? La Luna, Venere, Marte e Mercurio. Vi faccio un esempio, potrebbe essere del segno zodiacale del Leone e avere per esempio Marte in Ariete, Venere altrettanto in Ariete, è un esempio, d'accordo? Quindi una forte compresenza appunto di fuoco nel proprio tema natale o comunque nei punti strategici. Ovviamente parliamo appunto di un cavaliere, quindi una persona che tende a spostarsi, vi ripeto, molto ovviamente o per lavoro o comunque anche semplicemente per piacere, una persona che ama appunto particolarmente i viaggi e gli spostamenti. È una persona che sicuramente si rivelerà un amante super focoso, perché ve l'ho detto che parliamo di bastoni, quindi qui c'è tanto fuoco e tanta passione. Ecco, è una persona molto diretta, cioè se è interessato a voi un cavaliere di bastoni, generalmente il cavaliere di bastoni non mena il can per l'aia, quindi se ha un obiettivo cerca in tutti i modi di ovviamente raggiungerlo. Quindi incontrandovi questa persona vi farà immediatamente capire che voi gli piacete, d'accordo? Quindi è una persona che va dritta al punto ed è una persona che vorrà immediatamente, diciamo, una trasformazione radicale, diciamo, della vostra conoscenza. Quindi, ovviamente, è una persona che vi imporrà immediatamente appunto una scelta, quel 3 di bastoni di cui appunto vi parlavo. Quindi una persona che ovviamente vi metterà nella posizione di dover scegliere e ovviamente decidere, perché questa è una persona che vi vuole, vi vorrà, cioè vi farà capire che ovviamente sarà molto interessato ovviamente a voi. Generalmente il cavaliere di bastoni è libero, sentimentalmente libero, quindi non è una persona impegnata, è una persona molto imprevedibile, una persona coraggiosa, una persona determinata, impetuosa, istintiva, un po' troppo impulsiva, quindi anche a volte magari un po' insistente, diciamo, ma perché molto interessata. Ecco, il cavaliere di bastoni generalmente è appunto un uomo molto focoso, ma è anche un uomo a volte un po' geloso e un po' possessivo, perché ovviamente quando si lega particolarmente a qualcosa o a qualcuno, ovviamente ci tiene appunto particolarmente, d'accordo? Però, vi ripeto, è un uomo molto energico, un uomo molto attivo e generalmente rappresenta lo scapolo, quindi non è una persona impegnata, anzi è una persona che tendenzialmente è molto sincera, quindi non ama tenere il piede in due scarpe, anche nel caso in cui voi siate impegnate, attenzione perché appunto è una persona che potrebbe vedere di diciamo cattivo occhio il fatto che voi possiate avere un'altra persona, ve lo dicevo con questo 3 di bastoni, è una persona che potrebbe pretendere da parte vostra addirittura una presa di posizione.
Vi ripeto, è una carta che parla di movimento, quindi è una persona che viaggia molto, una persona che potrebbe magari traslocare, addirittura cambiare casa e avvicinarsi a voi, d'accordo? Un nuovo amico che può entrare a far parte della vostra compagnia o una persona nuova in ambito professionale, d'accordo? Perché parla di cambiamenti anche, quindi potrebbe essere un nuovo collega, vi faccio un esempio, d'accordo? Comunque, sicuramente una persona che si sposta molto. Ovviamente parliamo di dialoghi, di discorsi, di incontri, quindi una persona che ovviamente non vedrete una volta sola, una persona che incontrerete più di una volta e ovviamente con la quale avrete modo anche chiaramente di parlare, di chiacchierare, quindi sicuramente ci sarà anche molta corrispondenza, ci saranno anche molte dichiarazioni importanti, questa persona si aprirà a voi, ma lo fa in maniera molto tranquilla, molto serena, cioè questa è una persona proprio leale, cioè il cavaliere di bastoni, ragazzi, non ha niente a che vedere con i personaggi di spade, cioè non è una persona furba, non è una persona che tende a mentire o che tende comunque ad omettere. Il cavaliere di bastoni racconta un po' tutto, cioè obiettivamente si aprirà, diciamo, anche a confidenze particolarmente importanti, però voglio dire, è un aspetto comunque molto carino, se vogliamo, anche positivo, no? Di un rapporto e sarà una persona che ovviamente avrà grande influenza su di voi, cioè saprà proprio conquistarvi, perché rappresenta anche la capacità di persuasione, d'accordo? È una persona che potrebbe invitarvi in uno di questi suoi viaggi e quindi anche una persona molto dinamica, una persona che ama anche tenersi in forma, che ama anche lo sport, lo capirete immediatamente perché anche da un punto di vista estetico generalmente il cavaliere di bastoni non passa ovviamente inosservato, Questo sicuramente rappresenta ovviamente la carta delle sorprese. Quindi vi ripeto, sicuramente questa è una persona che vi sorprenderà, vi sentirete molto fortunate perché potreste anche trovarvi di fronte al classico regalo, diciamo, da parte del destino, ma vi ripeto, è una persona comunque che sa combattere, d'accordo? È una persona che, come tipico dei cavalieri, arriva sicuramente da un passato non facile, ve lo dicevo con la carta del carro, quindi sicuramente ci possono essere state difficoltà, ma comunque una persona che sa combattere. D'accordo? Anche ad esempio nel caso in cui ci siano delle difficoltà logistiche tra di voi, per esempio una persona che abita appunto lontano da voi o che vive addirittura all'estero, ecco, questa persona non avrà assolutamente problemi, nel senso che vi ovviamente raggiungerà immediatamente o farà comunque di tutto per ovviamente potervi vedere e ovviamente per potervi conoscere anche meglio, quindi per poter stringere un legame molto più profondo ovviamente con voi. È una persona che quando ha dei desideri cerca di ovviamente realizzarli, d'accordo? Quindi supererà qualsiasi cosa, d'accordo? Quindi è una persona votata all'ottimismo, una persona molto determinata, vi ripeto, una persona coraggiosa con l'energia sufficiente per poter abbattere tutti i muri e ovviamente per poter raggiungere il successo che vuole e merita con voi. D'accordo? Quindi una persona anche che saprà difendere molto il vostro rapporto, eventualmente anche dagli attacchi della sorte. Quindi una persona, vi ripeto, pronta alla lotta, una persona pronta appunto al difendere il vostro legame da tutto e ovviamente da tutti. Per quanto riguarda ovviamente ragazzi le tempistiche, parliamo di un cavaliere di bastoni, quindi i bastoni voi sapete che hanno tempistiche molto veloci, molto rapide, ovviamente di qualche settimana al massimo, quindi vi va a ribadire ovviamente la tempistica veloce del carro e del 3 di bastoni, quindi sicuramente ovviamente entro grosso modo un mesetto qui ci saranno delle novità molto importanti appunto e soprattutto l'arrivo e la nuova conoscenza di questo cavaliere di bastoni che vi ripeto saprà veramente dare smalto e ridare soprattutto smalto alla vostra vita, ma non solo ragazzi in ambito sentimentale ovviamente, ma anche in ambito erotico, cosa che ovviamente vi farà sicuramente particolarmente piacere. D'accordo? Dunque ragazzi, ovviamente come sempre io vi ricordo che tendo comunque a tener d'occhio la situazione ovviamente a distanza di tempo, quindi rifaremo di nuovo ovviamente una stesa di questo tipo. Come sempre ovviamente mi raccomando, tenete duro, forza, determinazione, lasciatevi appunto avvolgere e conquistare appunto da questo meraviglioso cavaliere di bastoni, dunque buoni incontri.
buona passione e soprattutto buona fortuna e come sempre a presto!